Tutto il Torino, manca solo Codrea a giocare al suo posto Coppola. Sì, buon pomeriggio, è un Siena chiaramente confermatissimo. La città per poter ricevere palla perché tutta la squadra di Siena appunto sono dietro la linea della palla. Nini vai! Nini, velocissima con un treno. Oh! Oh! Madonna, me la travessi con Males. Ma come si fa la ribagliare? No, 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 no. Prima l'intenzione e qui possiamo rivedere. Come on! Come on! Vai, vai, vai! Ancela bene! Ma che cazzo fai, però? Sei che faccio il scioccio, salai! Ma che cazzo fai? Ma che cazzo fai? E poi non la cancio bene. Napoli ancora in realtà bene. Secondo tempo, Denis spagna di passaggio. Ma sono la salata, hanno fatto l'azione contro, vedi? Che ti ce l'ha pensato? Non vuoi dire, io, perché l'ha un attaccante muerto? Qui? Ma stavo l'opera, mette le nuove in cibo. Ma lascia a fare il forno. Sono l'anno scorso. Ah, sono le cibo, ma no. Non mi andai? Ma lo voglio dire, la cance di questo. Sì, sì. Ma ti rimordi, ma stai! Ma che cazzo fai? Ma lo fai su Giovede? Tutto con la latrina, però, eh? Che prima di testa... Ma lo fai su Giovede? mi andai faccio lo passaggio. Ma mi andai faccio lo passaggio. Mi andai faccio mai si. E' un po' di testa, Isabel. E' un po' di testa. Ma c'è uno di testa. Non è? E' un po' di testa. Ma esce la stanza? Mi andai faccio li compagno? E' un po'. sono rannanzata all'allah questo è il vivo grazie ma non è il numero 4 a me non è il numero 4 come vediamo maestro? vai vai maestro vai maestro vai maestro bravo maestro bravo maestro bravo maestro maestro bravo maestro maestro ma è chiaro un po' lo scambio prego si visco in fare i pensieri no? esaltabile Maggio a destra Gargano ancora per Maggio VALCROSS DENIS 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 WALCROSS DENIS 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 Siamo a fare 5 minuti con ciò Per ritrovare Siamo a Mastro Per ritrovare Sperita Per restare E speriamo 8 pezzi Siamo a quarti Siamo a quarti Un saluto a Mariciela Per la Bè Siamo a quarti E siamo sempre forti E vai, vai